Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio dedicato ai bambini, con il leone Roger. Ciao a tutti. E Stefania. Ciao a tutti, buona domenica. Che oggi è affaticato per svegliarlo così presto. Eh sì, sì, infatti guardate, sveglio. Eh sì, per un soffio. Allora, dovete sapere bambini che tutti gli altri pupazzetti, tutti gli altri nostri amici sono già al mare e noi li raggiungiamo oggi pomeriggio. Sì, sì, lo vedo l'ora, sì. E lo sai perché sono venuto io oggi? Perché? Perché sono l'unico che sa l'inglese. Sa l'inglese. Quindi dici, canti una canzone in inglese? Sì, prima in italiano e poi in inglese. Ok, bello, così possiamo imparare qualcosa sia in inglese che in italiano. E come si chiama questa canzone? Si chiama... Eh sì, si chiama... Ramartino Campanaro. Oh, Ramartino Campanaro, che bello. Bene, bene, bene. Quindi prima in italiano e poi in inglese. Sì. Allora, ascoltiamo, però magari prima mandiamo la sigla. Certo, sì. Sigla! Canta, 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 cantare in libertà. Bene, ragazzi, allora ascoltiamo questa bellissima canzone. Fran Martino Campanaro. Fran Martino Campanaro Dorritu, dorritu Suono le campane, suono le campane Din don don, din don don Fran Martino Campanaro Dove sei, dove sei? Suono forte, forte, tutte le campane Din don don, din don don Con Martino Campanaro Dove sei, dove sei? Suono piano piano Tutte le campane Din don don, din don don Ora, in inglese Wow, ma questa è già in italiano così bella Sì Wow, ma vediamo in inglese In inglese Roder Jack, Roder Jack Are you sleeping? Are you sleeping? Listen to the church well Listen to the church well Din don well, din don well Are you sleeping? Are you sleeping? Roder Jack, Roder Jack What new bells are ringing? What new bells are ringing? Din don well, din don well Bravissimo Il piace l'inglese Bravo Roger, bravissimo Rozzio Davvero, sì Il re della foresta Sì, è importante Parlare anche l'inglese, è vero? The king of forest Sì, the king Oh, oh, oh Bravissimo, bravissimo Bene, allora Adesso andiamo tutti in vacanza Andiamo a Sì, sì Ai costelli di taglio Sì Allora, bambini Ci vediamo a settembre, va bene? Sì, a settembre va bene Torniamo qui ogni domenica A farvi compagnia A insegnarvi delle belle canzoni Certo Buona vacanza Buona vacanza Buona vacanza Sì, sì Adesso sì Oh, oh, oh Sì, sì Oh Cioè, bisogna impazzire questo leone Eh, sì No, è l'ora di partire Ok Allora, partiamo tutti insieme Oggi pomeriggio E noi, bambini, ci vediamo A settembre Ciao a tutti Ciao Buone vacanze Ciao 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 Ciao